Buongiorno, sono arrivata al 200° ISBN della casa editrice Edizioni Esordienti che è nata nel settembre del 2011. Sono molto contenta del percorso che ho fatto con questa casa editrice nativa digitale ma che pubblica anche in cartaceo. Ho deciso di farmi un regalo, e anche un piccolo regalo a chi lo vorrà ricevere. Un piccolo opuscolo con commenti di due poesie di Paul Verlaine, che è un autore che io amo particolarmente, e in questo video commenterò una delle due poesie, che si chiama Chiaro di Luna. Consiglio la visione soltanto a persone che sappiano bene che la poesia non è priva di effetti collaterali, quindi va usata con cautela. Chiaro di luna. La vostra anima è un paesaggio squisito che affascinano masche e bergamasche, suonando il liuto e danzando e quasi tristi sotto i loro travestimenti bizzarri. Cantando in modo minore l'amore vincitore e la vita opportuna, non hanno l'aria di credere alla loro felicità. E la loro canzone si mescola al chiaro di luna, al calmo chiaro di luna triste e bello, che fa sognare gli uccelli tra gli alberi e singhiozzare d'estasi di zampilli d'acqua, i grandi zampilli snelli tra i mari. Certo, la traduzione è una povera cosa. Per godere delle suggestioni sonore di questa poesia è necessario leggere in francese e possibilmente a mezza voce, soltanto per sé. Verlaine ha pubblicato per la prima volta questa poesia nel 1867, aveva 23 anni. Mi sembra straordinario che un ragazzo così giovane abbia potuto produrre una poesia così matura. Non è del resto l'unica eccezione, pensiamo a Rimbaud, ma ancora più che con la sua poesia, quello che mi stupisce è che abbia saputo parlare a me, 19enne, quando l'ho letta per la prima volta, e che continui a parlarmi adesso, che ho passato da un po' la sessantina, e ho incontrato l'effet galant, quindi più di 40 anni fa. Forse la grandezza di un poeta vero, di uno scrittore vero, sta proprio in questo. E forse sarà per questo che nella mia biblioteca ci sono dei libri che sono consumati perché li ho letti e riletti, soprattutto alcune pagine. È pericoloso per me mettermi a spolverare dei libri perché finisco per non spolverarli, finisco per invece sfogliarli e rileggerli. Altri invece li ho letti solo una volta sola, così, restano comunque in me. Non divaghiamo comunque. Ovviamente non ho bisogno di ricordarvi che Debussy ha scritto una musica molto celebre, Clair de Lune, dalla sua Sinfonia Bergamasca, ma io non sono un'esperta di musica, quindi non mi azzardo a parlarne. Devo dire che per me le parole di una poesia sono molto più suggestive, forse anche molto più intime, di una musica pure rarefatta come quella di Debussy. Allora, lasciamo da un attimo da parte il primo verso e concentriamoci invece sugli aspetti, visivi e uditivi delle prime strofe. La scena è notturna. C'è un chiaro di luna calmo e tranquillo che illumina un giardino con alberi, con fontane di marmo zampillanti. Visualizziamo i colori. Sono tutti sulle tonalità del nero della notte, del bianco, grigio, argento, delle statue di marmo
sotto la luce lunare. Anzi, non c'è molta luce e probabilmente dove non arrivano i raggi freddi della luna, l'ombra è profonda, densa, quasi palpabile. Poi la scena si anima. Arrivano dei personaggi, però sono mascherati in un modo bizzarro. Danzano, cantano, suonano il liuto, ma lo fanno in modo minore, cioè sommessamente. Mentre gli uccelli sono una presenza silenziosa e attenta tra gli alberi. Non dormono, guardano, osservano in contemplazione, raccoglimento. Un altro elemento uditivo è il chioccolio delle fontane. Gli zampilli singhiozzano d'estasi, un ossimoro che ci ricorda che il culmine del piacere molto spesso ha delle espressioni uditive che ricordano il dolore, la sofferenza. E così chiaro di luna si fa sinestesia tra visione e suono. Adesso veniamo di nuovo ai personaggi. C'è un gruppo di personaggi in maschera che suona, canta e balla in un giardino sotto la luna. È un'immagine apparentemente di festa, perché tra l'altro questi personaggi inneggiano all'amore, ma danzano delle danze antiche, le bergamasche, e hanno l'aria quasi triste. Non sembrano credere alla loro felicità. Mentre il suono degli uti aggiunge malinconia alla scena d'insieme. La vita che vediamo e la vita a cui inneggiano è una vita opportuna. Io ho sempre interpretato questo aggettivo come vita adeguata al momento, cioè a quel momento di festa triste in cui si festeggia l'amore vincitore, ma dietro una maschera. Perché non ci si crede. Non si crede all'amore e tantomeno si crede alla felicità. L'unico elemento autenticamente animato sembrano essere gli zampilli d'acqua. Sono vivaci tra i marmi bianchi, ma sono anche freddi. Il freddo della fontana di notte. Un'animazione artificiale, insomma. E adesso torniamo al primo verso. La vostra anima, dice il poeta. Forse Verlaine voleva prendere le distanze, non ha osato dire la nostra anima. Forse, sapete che in francese votre può rivolgersi sia a una persona sia a un gruppo. Si rivolge forse il poeta a tutti noi lettori, si rivolge a un amico o a un'amica, o lo fa per pudore, per non dire notre e mettersi in gioco anche lui. Forse anche lui ha paura dei problemi reali e ha paura di una vita che è soltanto, tra virgolette, opportuna. Certo si potrebbe fare un'analisi testuale, come fanno i francesi, andare oltre, andare più a fondo, ma non è questo il mio proposito. Io volevo soltanto trasmettere il senso di meraviglia, di fronte a questa poesia che a mio parere nel suo genere è assolutamente perfetta. Ci sono ritmi, sonorità, immagini che rimangono dentro e che ogni tanto mi affiorano inaspettati. Nei momenti più diversi della vita. È allora che io posso dire che capisco quello di cui mi sono nutrita in tutti questi anni. È un augurio che faccio anche a tanti di voi. Nutrirsi di poesia è qualcosa che in qualche modo aiuta a vivere e a sopportare il male di vivere. Votre âme est un paysage choisi que vos charmants masques et bergamasques, joints du luth
et dansant et quasi triste sous leur déguisement fantasque. Tout en chantant sur le mode mineur, l'amour vainqueur et la vie opportune, ils n'ont pas l'air de croire à leur bonheur, et leur chanson se mêle au clair de lune, au calme clair de lune triste et beau, qui fait rêver les oiseaux dans les arbres et sangloter d'extase les jets d'eau, les grands jets d'eau sveltes parmi les marbres.